Ma chi era la lampada armadio? Non lo so Ti aveva detto un consiglio, meglio il celeste, cosmo naturalmente Cosa è il consiglio? Il consiglio era Il cosmo naturalmente Non poteva chiedere un cazzo, infatti io ho chiesto che? Ma non è successo niente Ma secondo te è meglio Fortnite o le PUBG? Si è collegato il controller Cazzo io devo mettere a caricare, a quanto ce l'ho? Non ce l'ho praticamente Non ce l'ho col cazzo che non ce l'ho E' durato perfetto e durato Come durato perfetto? In che senso? Stai vedendo qualcosa, hai durato perfettamente quello che dovevo fare Nel senso che Chiamata Multiversus, ti piace che bella app? Ma quando arriva solo su Multiversus? Scegli un combattente No, devo leggere i giornaliere Non è leggere Lanci fuori dal ring Giocatori Ah, trovi fuori dalla mappa Gioco per partire 2v2 Easy Colpi Colpi 50 Colpi la mischia Deve essere semplice Non la mia prima idea Ma non spreco questa opportunità In realtà Oggi sono arrivato nel partempo che tu Credo stessi chiudendo la live Comunque quando stavo andando a mangiare Ho detto a mio avvio la live Vediamo cosa sto facendo Ah sto ancora giocando Allora dico cibo ciao Ho fiducia in te partner Ho fiducia in te partner Sono Rick D716 Sono Rick D716B Cosa? C'è del caffè? Che schifo Niente più lo sento più dico la voce sbagliata Allora Cosa dovevo fare comunque con me i settimanali Che sono poi le stagionali? Perché mi ricordo Quanto manca per che livello so? Oh manca un livello e prendo la prima Il primo cosa Cazzo perché mi sono dimenticato i tasti di Rick? Vabbè sotto Polline Davanti Neutrale Y Che cazzo faceva però? Non so però io inizio con sotto Y Come sempre Quando avrò finito anche legarci le scarpe sarà difficile Ehehehehehehehe Logismo Aia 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 Superman Io stavo facendo una cosa Pronto Quale Voglio dire che fai figo Ah mi ricordo cosa facerò Mi servo guardi guardatemi Per Dio Oh Oh Atterra E ti faccio vedere Ehi Ma quello è troppo non c'è ingannato L Sei bravo E via Infocato Non ci voglio credere L'ho evitato troppo presto Chi Mi Accredito Ehm Platicare No Bi Ehm Pro io ormai ne l'avambraccio ho avuto troppe volte x oggi vabbè è un fissito solo vabbè dovrai a far duro superman eh no no non devi tornare dai dove sei dai dove sei ho detto questo fatto che sei volare mi metto un po' cazzo vai via vabbè come hai perso mi dispiace madonna come madonna guarda superman se fai schifo al cazzo scegli un combattente pronti a ricevere le risposte alle vostre più ardite domande tu non hai fame molto interessante questo gioco delle palle minchia fin pigiama ah voglio arrivare almeno a sbloccare tutti i cosi di rick cominciamo lo sai più volte mister mi guardi che è davvero molto utile non è nessuno di rick niente incognito mentre non è un bene infelito il ecco, sto fin fin, ho fatto le tour vivere di prima mi sta sui vogliono ora si ragiona and la fin ma porca puttana il salto così in alto di impatto no, ma in portale eh, tu mi va su, evita del mio attento neanche persona fin incognito vaffanculo no, vaffanculo vaffanculo come ci dà Andy è morto mon amour ci dà Andy andiamo scegli un combattente poker room mamma mia che dico pandetta ah, se il primo giocatore lo fanno i modi con subito oddio non pensavo io non pensavo ora sei stipendi sborrono negli appartamenti poker room ah, Jake figlio di puttana cominciamo eh, vaffanculo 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 povero duu tero anch'io so essere cupo e tenebroso bello se sai che niente conta non verso tuo oh, titi guardami ecco qualcosa che non si può misurare guardami fottimi vai figlio di puttana ti è quel che ti ha abbattato il batto un batto come l'ha scherzato davvero davvero scompare il fuoco vaffan di merda vado a scompare il fuoco fai cagare e battere ero aso brega fioi qua tua madre la zsoco la botta eeeh oh sex appeal, quelle vecchie! batman, capisci che non puoi schivare il mio merda di martello ogni volta che te lo tiro batman, che cazzo sei il gigante di ferro? vai via! e tu jake vogliono leccare le diridella se ce l'ho la pezza le diridella hunt io ho subito molti danni mi sento vicino alla morte payche adesso si batta colpiscimi buonissimo no ah ti rivolteranno a godon colpiscino ha fatto tutto jake bravo pazzo mantiene questo tost appogati scegli il combattimento sempre tu sempre tu se si impegni lavoro chi bene figlio di puttana ma il disposit e sta di cazzo lo senti c'è aria ricambiamento no no super vola graba butta vola graba brutta ripeti vola graba brutta ripeti vola graba brutta ah pensavo che è impazzissimo alla fine ripetendolo giocare no no così è così non sanno fare altro i battesimi i battesimi fattori da sole ho fatto nessuno combatte con me no ragazzo mi sono riuscito a lanciare questo ma culo super Underscore Oh mio D Ma Ha fatto suicidare il suo amico Bravo Rick Anche io l'ho fatto una volta Un moreno Sdrogò una parete Capisci te? Sdrogò le parole Sdrogò le parole Cosa cazzo? Non vedo Un'ora Otto stipendi Sono morto No Supermerzio Un figlio di puttana Mi dispiace Mi l'ho fatta perdere Mi hai fatto perdere Come abbiamo fatto Non l'ho visto Che ce ne siamo andati Più di una volta Scegli un combattente Ho fatto anche questo Beh Schiva sette attacchi Lancia un giocatorio Poi da ring Anche da parte supermercente Della mappa Tre volte Dio Sarebbe poterlo fare Schiacchi Anche voglio la mia ultima Cominciamo Tecnica seria Pugno serio Così di impedirsi Nessuno combatti come me Schiacchi Schiacchi Che spreco di cibo Che spreco di cibo Che spreco di cibo E allora può salvare Le cose che le puttano Quello che ti ha sfumato ancora Ancora Schiacchi Pugno Iniziamo a deterrente Non va bene così Arley Porca puttana bene così arlen ho subito molti danni mi sento vicino alla morte becca becca figlio di butta vabbè morti ho troppo bella per morire da due mister mi guardi ma non posso governarne manco uno perché non ho lasciato il tasto cazzo guarda che storia egli di butana figlio di troia c'hai la mamma che succia i cazzi dai shaghi dai shaghi dai shaghi dai shaghi e l'avevo detto ma il calcio incredibile se ti piace la fessa mangio di uno porca e non poteva atterrare da una parte ci sono sempre loro o non ricordo la sabata marza che sborro fioi o ma che il po dopo questa prende trova di un lavoro scegli un combattimento ho mandato un tosto non trovo cd epic oh my gosh qualcuno ha sbagliato ah il fuoco di dietro il fuoco di dietro lo voglio il fuoco di dietro metto il fuoco di dietro collezione stendardo il fuoco di dietro ok l'ho fatta la al venti arlegrino di ciò al 15 morì un emoticon premium preparati per ric ma è bello che io non potrei selezionarla la seleziona da sola vabbè l'emotico con premium per ric ma vuol dire l'emotico con premium per ric l'emotico che dovresti comprare si ma in realtà me l'ha selezionata però c'è il simbolo del diamantino come se dire che la devo comprare perciò selezionata infatti non faccio più uno sculettamento parla al microfono vediamo averlo visto prima e non ne provo a uccidermi ogni settimana vero non sono Marley mi hai centrato bene dimmi dove sta la bambina mi sta un po' lagando sempre mi devo grattare il sottoculo ok granata granata tutte nel tuo portale di merda sono andate cosa io non sono stato per salvarmi è l'ora di pulire figlio di una transzopolona no ma che buono dopo questa fratio trova tu la me no fin ciao super me come va come sta tua mamma eccomi questo è granato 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 questo è granato mamma mia bella vittoria bella vittoria bello bello cadavano i modi comprendi ma non dovrei avere tu non sono affatto impressionato guardava da fuoco da 50 anni e 68 danni conto c'entrano di cari siete che non so sarei superman quello lì scegli un combattente poi non dire che non ti avevo avvertito poi non dire conti avevo avvertito lo scrivere due attacchi pensa che schifo scubi tu senza scubi da merda perché queste cose un like mi dice c'è perché penso queste cose al live ma poi della serie si chiama scubi tu perché c'è il cane penso non ci fosse il cane salve siamo quattro ragazzi e poi la vostra specialità iniziamo le orge quindi vogliono tutti dove il cane e io l'agghiaccio guardate mi si muove lo sfondo siamo con il curso nell'ora no perché voglio lo sfondo di arkham direttamente città da arkham fatto medicina io lo sai? allora concentriamoci dobbiamo vincerle bellissima questa storia quindi per ricorrere le guida mar le guida comunque ha fatto medicina aia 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 la gamba sono una te sono una te sono una te bobo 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 Non sbaglio? Ho sentito un ricco che urlava Giulia. No, diceva buia. Ah, buia, ho sentito Giulia. Hai figlio di muta. I like Pokemon Go. E mi ride? Oh fuck. Ma che cazzo fa questo? No, potevo silenziarlo. Allora, mi sta dando fastidio, Finn. O muori, o muori, o torni su e torni su. Questo limbo mi fa schifo. Ma Mr. Mi Guardi, guardatemi. Oh oh, non c'è più un altro Mr. Mi Guardi. Mi faccio a cupe. Attenzione! No, è imbarazzante come... Tu per me non ce ne stia andando. C'è, io lo dico saprei anch'io. Oh cazzo, che è stato tu io? Ti capisco benissimo. Ti rimbalza fuori! Ti rimbalza fuori! Prima fin, sono sicuro che sia andato a prima fin. Ho andato via su quello. Senti, a me il pavimento piace quando è calpestabile. Ti ho preso. Sono Mr. Mi Guardi! No, Mr. Mi Guardi! No, Mr. Mi Guardi, dove cazzo l'è portata la cosa? Sono Mr. Fottetemi! Sono Mr. Mi Fotto, fottetemi! Mi ti prego, Superman, calpest! Oppure no! Ma io che tu via, Superman, dai! Please, go away! Tranquilli, il nonno è tornato! Dai, Superman! Superman! E' tanto se Barbu si è come prima, volta da Superman! E mi stavo dicendo che quella volta ho ballato così, guarda, da quanto sono valeggiato! Il mio lavoro migliore non saprei! 442 danni! 442 danni! Ragazzi, insano! Oh, che gentili! Un top! Ragazzi, per me voi, bravi, bravi, bravi! Ragazzi, insano! Ragazzi, insano! No, sono dispari, tieni, Morello! Ragazzi, scusate! Ora ce l'ho io, ti spari, però! Ah... Ho proprio voglia di scuprare le mie orecchie con la tectonic, fammela sentire! Se finiva con la penultima fase era capricciante, se non mi dissociavo, però hai continuato! TECTONIC! Vai! Un po' di merda! No, voglio questo da 23 milioni Vai, vedetevi la tectonic Mamma mia merda! Senti, che schifo! Adesso, c'ho un potenziamento No, devo schiarne uno di attacco Senti, c'ho pure il mullet, questo! Oh, il che? Mullet? Non so perché mi è familiare Ragazzi, assodano! RIC, lo premi X? No! Fermo Hop, Ceylon Batta, no, ce la faccio ragazzi, ce la faccio No ragazzi, c'è uno Shaggyon Jake Può andare tutto storto Cominciamo Ho avuto una ragazza però che balla, vediamo Ricordati che adesso se vedi un portale I primi colpi che fai sono incendiari Come attiro l'attenzione con un numero di burattini? Andeglia ragazzi, che schifezza Oh, la mia No, non c'ho io a credere Shaggy veniva Come quando mi avessi mandato tu via qualcuno Come quando mi avessi mandato tu via qualcuno Beccolo Mi è calmo Ok Me faccio Ti triti Centi Cazzi Culi ma per caccia di shaggy non ti usa così marco non lo usa così ah jake sure 40 oh you want me i want you baby i should have boobs i underrated porco dio no Maddafacca Non ti potenziare Stati culo Si potenzia Vieni qua raghi E' affanculo raghi Non ti avvicinare Raghi Amore Sì Ma cazzo vai a Jake del merda Sto come stramicia di formigli Cazzo ho preso il danno insieme a te Nice Coq oh fuck bravo le porte disponibili ah sciogli e ciechi che fastidio ok scegli un combattente guarda troviamo lei preparati io ripeto finchè non ho tutte le mosse con lui e con te l'uomo non è riuscito a premerlo vediamo rick ce l'ho io ho capito che devo buildarmelo in maniera diversa e sono pronta poti poti non è che avevi un laboratorio segreto in un parco divertimenti sembri adrenalina con la storia con proprio un po' tristino da vera con la soccoletta no ma porco ma non capisco che succede ogni tanto veramente vediamo che succede è passato dopo poco tempo da l'altro ma l'hai bit molto diverso a calcolare il danni no è morto lo sciagghi ne ho abbastanza arrivato però ho fatto a fare quelle volute ma cazzo c'è stata un'improbabilità dello spazio tempo vieni qua spazio tempo ma ero lo stessi di prima o? si era la di vincita in teoria ma perché adesso sciagghi è andato nel vlog sempre? beh lui faceva le doppie mosse e si metteva in posto improvabile io se mi sento panciata mazza che schifo che schifo 95.1 io disinstallo questo videogioco ah signori se se per cortezia potete sciacquare a mille e pare che l'unica cosa sapete fare guarda che non ce l'ho tutta la rivincita è più da pareggio scegli un combattente se poi potete sciacquare le palle con l'acqua a raggio vai fai vedere una cosa non è l'ho mai avuto non è l'ho mai avuto non è l'ho mai avuto Aaaaaaah Ma quindi non mi guardi un colpo Ma quindi Quindi è così che mi doveri costruire Mi guardi, fuoco, gelo, spacca armatura Ok Effettivamente È quel che ho visto, ha senso però Scegli un combattente Come scegli un combattente Ah, ecco Quanti? Ah, no Sembra uno di più Cominciamo Garnet Sono pronta Ah, mi ha fatto venire voglia di giocare Garnet Ho perso a farmi sentire Garnet Sono pronta Oh no Di nuovo la casa del solito colpevole Ancola Stavi l'immenda Senti il ritmo È possibile che Pum poro, pum poro Fio di muta Senti il ritmo Ma fissi il tuo solito Guardami Senti il ritmo Che è la cazzimotosa che ti ha fatto Rimpiange E' la ma pure una madonna Orca madonna Orca madonna Orca di principiante Morire solo Guarda Incredibili Trasformazioni Archeee Orca di pitana Che ne ha cacca Cosa? Sei davvero uno scienzetto pazzo? C'hai proprio l'amma Puttana No! È muoio E' evitato? C'è stata un'improbabilità Dello spazio-tempo C'è stata un'improbabilità Dello spazio-tempo Menchia Che abbiamo permesso Che abbiamo permesso a scelgo di troppe volte di diventare super saia Ahi cazzi-te-tempo-tempo I cazzi di teo Cazzi di teo Ah Capito Cazzo di teo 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 la bulli compresa devo arrivare al livello 12 e spendere delle monete ma sono tutta arrivare a livello 12 guarda quel gramps lì mannaggia chi cazzo l'ha messo al mondo è veramente un altro di cazzo con quella motoseglie ha fatto dopo aver spinto il nemico con un proiettile per 2 secondi ma quello che faccio anche io però col cielo che ho scoperto che mister mi guardi viene considerato proiettile raghi questi sono più deboli degli altri burp oh shaggy ma quanto tempo c'è stata questa lunga c'è questo shaggy di me non chiamo un shaggy che se no No Ma in chia se mi hanno rotto i coglioni Hai shaggy Qua devo il 44% Trenziato Madonna ma ci sta veramente Pochissimo Ho già 100 euro Ovviamente Ma qua c'è un occhio giro Che devo pestare Fanculo No ma perché ho fatto quello Sono fio Donna poi questo Oh cazzo di motosega Oh cazzo di motosega Dai Dai Oh cazzo di motosega Oh cazzo di motosega Che altro dovrebbero andare fare la coppia gremlins in shaggy Ne rollo questa Lancia fuori da ring con dei proiettili Oh cazzo di motosega Oh cazzo di motosega Cazzo è scoperto Oh cazzo di motosega Guardi Guardi è un proiettile Ah ma non è cecchino quello che usa lui Cominciamo Eh no Ok Usa il fuoco Non il cecchino Però comunque Dobbe essere utile Il cecchino Maledizione Ah ma mister di guardi Sì lo dico sempre anch'io Sì lo dico sempre anch'io Ma quant'è che rondioso Sì sì Non c'è bisogno di spaventarsi Naboli non mi sento bene Eh vediamo Ma che cavolo Basta Oh ma dai Come Che non era vicino Oh tazzo C'è cacato il cazzo Troppo di merda Non mi posso avvicinare E fare troppo Non sono affatto impressionato Vuoi la rivincita? Ok Scegli un combattente Poi non dire che non ti avevo avvertito Poi non dire che ti avevo avvertito Poi non dire che ti avevo avvertito Oddio Super Non dire che ti avevo avvertito Posso sapere come rimanere in vita? Ah, che abbastanza che abbastanza! Oh, dovrei considerarla potente. Oh, male dappertutto. Sì, ho fatto la cosa che fanno tutti. Sono tornato. Ma porca puttana Superman. Ma vattene a caccare te la morte. Oh, manca pochissimo. Prendo il secondo upgrade per Rick. Ho messo... Tom e Jerry? C'erano Tom e Jerry vampiri? Sì, ho già l'ho provato io. Non l'ho vista. Questa, questa, questa è tanta roba. Questa è la skin che costa di meno. Questa, questa è la cosa di più. Ah, assolutamente. Wonder Woman. E... E Superman. Ah, sì, sì, con il Glamium, sì. C'è. Ah... Tommy e Jerry, dei... Pazzo, è proprio in me la Superman. Anche Shaggy. Non l'ho mai incontrato così tanto come adesso. A me è diventato Shaggy Superman. E quello stronzo del nuovo Versanaglio. Vieni quei poteri sotto controllo. Sì. No. Aio. Aio. Non sto capendo in un cazzo. Windy. Ha schivato. ecco qualcosa da risale non c'è un problema a miss e mi guardi è baggata la pasta cattivo implorami adesso ok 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 no vaffanculo super male saggi c'è sempre un genio del male no i zumu eee oh sorpresa non puoi fermarmi così facilmente ai ai stiamo facendo un bambino quella non è buona non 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 permette di far va bene va tutto bellissimo io mi dispiace perché sono mi non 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 ci vorrà un attimo non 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 ma ha cambiato da superman a ciuffo bianco proprio da da stronzo però capito che cazzo fa ciuffo bianco perché a un certo punto quando sei in aria con già subito i danni a essere noccato si quando ti metti il merino sopra quando ti metti il merino sopra a me questi ci hanno detto eh vabbè questi non meritano sono troppo scarsi e hanno ragione BOOMBA non lui non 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 sentite questa 快 nave ma questa non si che come non bravo sento foto della morte perfetto che è successo? ditemi che cazzo è successo adesso eh non lo so, so tanto che ballo andremmo a prendere impellicando l'hanno fatto a porta e faccio andare 1v1 e ora a romperci il culo e propriamente si 4k con 47 danni non è possibile e se io faccio il twist e prendo garnet scegli un combattente come ti pare? però dimbolo così per andare qui no, andro con non uso garnet guarda super bello ma tanto che non uso garnet quindi ci sta andremo verso i pelicani 20, 19, 17, 2 è così che vincessero loro vincessero? vuoi farla in gelosirla Samuel? no, dipende è musica tranquilla voglio fargli fare il latte quindi andremo verso i pelicani wonder woman, oh porca valetta wonder woman, oh porca valetta oh no, sta a sbagare wonder woman, oh porca valetta no, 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 no oh porca valetta oh porca valetta oh porca io non volevo prenderlo che fa? focus a focus a guard nooo ma dai era una mossa perfetta non oggi oh superman non oggi ciao cosa vuoi fare? cosa vuoi fare? sono sicura di non avere dei poteri Harley? si ho tutto controllato ero solo non lavorato in medicina e pazza questo è un superpotere medicina e tanto potere oh la notte cojone oh oh stop by my why you do this? I'm loving me sii combatti come una femminuzia hai ragione devi mettere su me danno fastidio madonna devo colpire qualcuno devo pensare dove sono un'improbabilità dello spazio tempo scusa di tu sorella mi ero perso di vista un attimo oh beh già c'è figlia no ragazzi il mio pugno fa sempre spaccare perché non aspettate mai arriva piano piano spero che un giorno saremo alleati superman c'è un tosto il superman è un uomo poi è un uomo non ho capito di fare un selfie quando ti diamo il lasso no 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 Arctic Wolf me l'ha dato no sembro da Harley Quinn sì Harley Quinn Harley Quinn ho fatto anche questa grazie Garnet si niente devo sbloccare il battle pass premium adesso asbregafio ovviamente sono arrivato a livello 20 effetto due lanci per il ring quanto hai più danni del tuo avversario uno di due oh che bello l'ho fatto scegli un combattente no ragazzi devo sbloccare il battle pass premium ovviamente ho sblocato Garnet flashback io lo faccio al mio compleanno oh ma in realtà ho fatto altri due stagionali guapa è arrivato a livello 21 miglia di fott grazie non c'era bisogno che mi ha dicessi lo sapevo già ha Wario super fico Wario no non vuoi tanto che mi interessa il battle pass Cazzo Bugs Bunny Brunhilde Ammetto che Mi ficcherete Lanci Sabe niente A parte il sole di ricche e morti per lo slam Che è molto bello E la casa strega No è lo standard Dove è il Sophos No mi dice che non c'è più Come Ah guarda era il livello 3,32 Questa porta sbarrata Come sfondo Bello Bolle delle gemme Se Mi piacesse stima in universe Bolle delle gemme Livello 34 Premium L'ho visto mi sa Ti voglio solo vederlo Vabbè non posso Vederlo Sì ho visto nel nuovo film Mi scoccherete Dice Ma io Adoro la No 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 è bello Dove è arrivare il 34 Niente Siamo da like Quanto siamo Un'ora e quindici Dai Quindici minuti Siamo da like Dic Siamo da like Sottaceto Quindi è bello avanti Vittorio conferma 118 Andremo verso il Pelican Andremo verso il Sud Italia Come hanno fatto già La baionetta Ma hanno fatto già L'host di baionetta 3 Ma com'è possibile Ma non è ancora uscito E che vuol dire Mica fanno il secondo Prima che esce L'host Credi di avere Qualche possibilità Contro di me Ma prima Ne devi sentire Canzoni Per sapere che L'host Porca puttana Ci stanno Ascendo il culo Aspetta Devo Ricollegarmi Al fatto che L'host Sì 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 Morty Nipotino mio Hai finito di cacacchiappo? Io sto combattendo contro Batman Non posso dare ascolto pure te Ottima idea Sì Sì Baffone è andato Ci voglio vedere Mi ha fatto lo stesso Everybody get up It's time to fuck down Oh mio dio Ma sì Anch'io posso fare quello No La mia dinametta L'avevo chiamata Che ho fatto a morire Tutte stronzate Il loro giudice Tutte cazzate Puoi incazzare Non ho fatto niente danni Non ho fatto niente danni Non ho fatto niente danni Ma ho fatto niente Vimiento Poi è andato solo Batman devi ringraziare che sono un Dio buono Devi ringraziare che sono un Dio buono Rick si è bellissimente fuori dall'arena Io? No Non ho visto niente Io sono dentro Andiamocene morti 2k Forza Se ce le palle Forza Batman Se ce le palle Andiamo Devi sempre ringraziare che io sono Dio buono Perché sono andato a FK per i primi istanti della partita Per cercare la canzone Dobbiamo partire per un'avventura E che stiamo il stesso girato Devi ringraziare anche quello Non mi sono tricidato C'è che si chiama l'astronomina e devi fuori dall'arena Non era fuori dall'arena L'ho richiamata Ma è passata attraverso morti Sì però Perché eri fuori dall'arena E che mi stavano buttando fuori No Ti sei Pare sentito suicidato E tu c'hai la mamma puttana Mamma E' una bella quella clip E' una bella quella clip E' una bella mignotta Mamma E' anche vostro madre No è rimasto morti E' l'altro che ha cambiato E' diventato giuffo minchia Che fastidio c'ho famicchia Cominciamo E' una delle mie minchia che odio E' un design di periodi pubblici Ho avvi preso il pavimento per un attimo Sotto io che ho arruttato Ho mangiato le carottine oggi E' la carne Mamma mia Una carne che sapeva di carne Incredibile Se la carne sia di piscio non è buona No Cioè mi hai mangiato la carne del supermercato Boh Può essere Non la mangiò mai la carne Oh guarda Nel supermercato si Sembra enorme Poi si restringe Poi si è di copertone Oltra l'ha comprata al venerdì No Oh bro Oh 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 No perché mai così bro Non spreco questa No è andata vittoria Giuro bro E' andata vittoria Oh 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 E' andata vittoria Oh Ma Cresboro Ma da quando è che si possono vedere Tutte queste statistiche Cioè sarà che Non l'abbiamo cliccato Su una partita Effettivamente Ma ti fa vedere I danni che hai fatto I capo e le morti Wow Ma io ma la maggior parte Di capo erano Su Batman Che storia E' andata vittoria Ok a posto Sono molto Di facciare una frase Che non potevo dire Dopo damn Quindi Mamma guarda Quante serie di sconfitte Madonna Ma ti permetti A dire al mio figlio Quante parole C'è brazo Brazo venuto dal Bratino Dove No Sono la mamma che arriva Dopo che è chiamato Mamma Sembrava un brasiliano Però vabbè Dove è Wonder Woman Dove è Wonder Woman Dove è un po' di sborra Nella gola Parlava un po' di merda Eh ma Cioè tu cosa hai chiesto Cazzo vuoi? No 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 E vabbè Ti sei offeso? No tu ti sei offeso Io non mi sono offeso Ancora Ancora Esatto Eh ok Però non mi convince l'italiano Però va bene Ancora nel senso di muovo O ancora tipo Che volevi dire Per ora Per ora Eh no Per ora Eh assa cosa Eh Non lo so Penso di no No Non vorrei Insistere però Non hai qualcuno Da esasperare In un'altra dimensione Ovviamente Quanto cazzo Sosushi Con un'altra dimensione Olimpio Quanto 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 Paso Quanto Quanto Non mi piace Quanto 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 Bagliaccia! Insano! Perché con lo scudo? Dove siamo con Dark Souls? Che un gru usa lo scudo con Dark Souls però comunque è un app Lo puoi usare! Per pariare! Tu non hai capito! Tu te ne devi andare! Morello! No! Io! No tu sei ancora vivo! Fuca! Vieto grosso! C'è una donna devi essere... Vediamo! Un uomo veramente strago ragazzi, non fateci caso Un uomo unico nel suo genere Perfetto! Uno giù, uno su! Bravissimo! Mi rifiuto di arrenda! Forza! Forza! Mi sono rotto i coglioni, aspetta! Aspetta! Ciuccia! Non stare là sopra! Aspetta! Sto sono pericolose! Io sto dove voglio! E' spero dovevo stare là sopra! Dovevo mettermi il palaggio di culo da sopra! Sanamo, continuiamo! Fatti! Suntati fermi! per mezz'ora. Maggira dove sei mesi la combo con il martello più lungo del mondo quello che tu facevi il martello io inizio la spada c'era a farmi oh mi dispiace no, scusate, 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 scusate ragazzi non pensavo, mi dispiace, mi dispiace, effettivamente, eh mi si tantissimo no, ragazzi, non pensavo. Ho mai fatto una combo così lunga con il martello, ragazzi quello che sono rimasto incassato è che tu gli feci il martello io gli spada c'era e quindi sono state mezz'ora a girare ragazzi, non pensavo, non pensavo campi di zucca le vorrei ci vorrà un attimo poi mi mette contro Garnet che è buona Garnet di ricco qual è? ecco, mi sa che è questa ah no, è questo? fatto il passo questo, sì, infatti vedi quell'altro oh no, quello non sa usare sciaghi oh no, quello non sa usare sciaghi oh no, ora è alla frusta cominciamo ecco, so, è più livellato di me non avevamo mai visto un ricco con la frusta ma non ti la bottiglia d'alcol perché sono degli ubriaconi eh, io ho visto che il mister mi guardi fa molto più male questi sono più deboli degli altri eh, uè, uè figlio di troia eh, che basso è più di 3.000 zoccole e in tutto gigante stacchiamo la spirale ma Oh, è rimasato per pochissimo nella pista da base. Oh, che cazzo l'ha fatto? Terra, scusami. Ciao! Anche voi. Ipi, ah, yeah! Non lo so usare in maniera egregia questo. Fu così che ci feci il culo solo. E non mi stermi guardi! Guardami! Mi stermi guardi! Ottimi! Mamma mia, mamma mia, Rick! Rick! Ma stai calmo, Rick! Eh, mi ero un po' alterato, scusami. Ahia! E poi ho ricominciato a bere, quindi non da roba. Ahia, questo non mi piaciuto. Oh, che schifo! Ah, che schifo! Eh, vi state fermi che da sei mesi io non compisco nessuno. Sì, sì, certo! Non mi preoccupare, non ce l'ho fatto. Poi, un po' da rette! Che puoi da rette di landia c'è una bastarda che non scalcia! tutti giù tutti giù porca puttana quello mi ha fatto malissimo no no dopo quella doppia incredibile sei morto dopo la doppia credibile quella è stata cattiveria sono andato fuori dalla mappa pur di prenderlo per lì era fisica la mia azione oggi la fiducia in te partner ho fiducia in te partner ho fatto l'ultima giornaliera non ho riposo da prendere oddio è che questa è l'ultima della giornata perché poi spacchi il controllo della metà siamo arrivati già un'ora e mezza può bastare cominciamo il multiverso solo l'ora e mezza è più che abbondato in sciallitudine qua strano fare live più e più forti due ore sono buttate dopo un po' se vuoi la mente che ti ha mentale un'ora e mezza è quello che ho visto forse sarebbe fatto odore perché ci sono proprio divertiti la signora non sei sposata mi sarebbe piaciuto eh ricco ferma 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 oh vedi stavi ferma succedeva quello quella è stata cattiveria nooo cazzate non l'ha schivato quel pulo che sto in basso è stata anche cattiveria ma non so da chi da quale parte combattile al mentale Rick ooozzo fregna ho tornato a merdè ha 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 non è un'ora 167 voglio dire lo silenzio Dai Rick, dai Rick, dai Rick Uish, ti offro un zucco Vabbè, voglio Sì Andiamo No, all'ultimo Sì, ma mi dispiace Ma poi gioca da Epic Guardatevi un croccantino Sì, io combattente Cagnamalde Non discuto i problemi, l'incenerisco Perché non sono flussebole, morti 26, ce l'ha, morti Vabbè Diciamo Listo di Dio Amico, quello che è, più ti sto vicino, più sono fico Allora, lo so di Dio Hamborghini, salzogili, quando arrivi l'ammortizza Sai che intendo dire, caporino, è il manco in chirurgia Dentro, dentro E' la prima parte di un trucco di magia Però sono gran cazzo Vado, vado Cos'è successo? Perché c'è Ricco che sta laggando E' palesemente caduto, poi è responuto sul, oh cazzo Molto non so cazzato io Va a tagliare le granate, anche io ho Andy Cacca cazzo Minchia, non ti gioco con le granate Morti Minchia, non ti gioco con il martello, morti Vedi, così Ho salvato, morti Vedi, dopo aver passato un cuore per lo salvato Oh, che paura massima, allerta Uno Due Eh, f*** lo tuoi, lo tuoi che non ha l'inmerge Guarda, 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 guarda Guarda che morti più di troia Guarda, guarda, guarda Guarda, gioco con le granate Ah, fallito, del cazzo Ma perché non sono trovato lì? Va, va, va Non dire niente Donne il martello Morti contro il morto No, ragazzi, non vale No, non l'ho andrà visto Io stavo aspettando Io stavo aspettando che arrivasse morti a frizzato Per portarlo giù Affanculo, guarda Gioco di merda Eh, c'è il dispositivo che è arrivato al nome Ah, usc'è il nostro gioco di merda Alte F4 non te c'è A te Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti